5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 3, 100 destri, per destra 5 più 150, alla zebra là in fondo, in tornante destro, 100, in tornante sinistro, 150, in tornante destro là in fondo, per sinistra 5, in tornante sinistro, 50, per destra 5, in sinistra 4, 20, per destra 5, subito in tornante destro, per sinistra 4, per destra 5 più 30, in tornante sinistro, per destra 5 lungatieni, 20 per sinistra 5, 30, per destra 5 più 50, in attento, destra 1 lungatonda, chiude alla fine, 20, in sinistra 2, 30, per destra 5, per sinistra 4, via subito, 50, in tornante sinistro, 30, per destra 5, 20, per destra 5 più 50, in ritarda sinistra 4, in attento sconnessa, 50, per sinistra 5, 40, al ponte, in sinistra 3 più 50, destra 1, meno tonda, per sinistra 4, per destra 3 lunga, 50, medio di 3, in ritarda destra 3, in sinistra sinistra 0, poi sinistra 0, poi sinistra 0, 20, in ritarda molto sinistra 0, 50, in destra 0, tonda, 20, in ritarda sinistra 1, 30, in destra 1, per destra 3 lunga, in subito sinistra sinistra 1 più lunga, lunga lunga, 20, in destra 4, 30, in destra 0 più, per scicana in pridestro, 30, in sinistra 4, 50, sale in attento sinistra 1, per subito destra 4, 100, per sinistra 4, 80, in tornante sinistro, 50, in tornante destro, no leva, per sinistra 5, lunga lunga, 50, per sinistra 50, per sinistra 4, 50, per destra 4, 30, scicana sinistra, 30, per sinistra 5, lunga 2 tempi, per destra 5, 50, albiri in sinistra 4, 100 sconnesso, in sinistra 4 più, 20, per sinistra 5, 50, albiri in destra 0, 2 tempi, 30, per sinistra 5 più, 100, per sinistra 4, per destra 5, in sinistra 3, 30, in sinistra 2, più in subito destra 1, tonda, 20, per sinistra 4, per destra 5, più 30, in sinistra 2, più, e man mano via subito da qua, 30, per destra 4, più, non tagliare 50, destra 5, in subito sinistra 2, più tonda, 50, per sinistra 4, più, per destra 5, più 2, tempi, 50, a vento, scicana sinistra, 20, scende per sinistra 4, più 50, in destra 4, meno 50, per sinistra 4, più 30, per sinistra 4, più 30, per sinistra 5, 30, per destra 5, 20, in sinistra 3, per destra 5, 80, in destra 3, più lunga, per sinistra 4, per destra 5, in subito tornante sinistra, largo, 30, per destra 5, 20, per destra 5, 30, per sinistra 4, per destra 4, più, 30, in ritardi destra 2, tonda, 2, tonda, 30, per ritardi sinistra 5, diventa 4, 30, per destra 3, in subito destra 1, più, 50, per sinistra 5, 30, sconnesso ritardi, molto sinistra 4, lunga, diventa 3, 40, per sinistra 3, più lunga, in ritardi destra 4, 20, ritardi, in destra 3, più, in subito sinistra 1, più, tonda, 30, accenno sinistro, subito tornante destro, 50, in ritardi destra 4, in subito tornante sinistro, 40, sinistra 5, lunga, diventa 5, meno, ok, meglio di 7.